Ah, è perfetto, frena un po' e vai. Eh, leggermente penalizzata, ha fatto che sei sotto un velo dico. Ah, frena un po' e corri. Morbido, morbido, vai, vai, tira un po', va sotto, corri, frena un po', ok, anche Claudio in volo. Grazie. Eh, frena un po', frena un po'. Grazie. Grazie. Chiusi, stringi un po'. Dritto così, maniante, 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 maniante. Maniante, maniante, se vedi che tocchi frena, se no vai anche. Maniante, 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 ma fine un po' e ma fine un po' e fuori lungo. Grazie. Grazie. Grazie.